ehi, ma lo mi piace, se sei una vento no, no, mi piace la cosa ma guardi un po' si fa oh, non si è ma, non si è ehi, che cosa sta, non mi piace ma, non mi piace, calma vieni, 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 vieni vieni, vieni, vieni ma, vieni, vieni, vieni ma, che sei bombazia? eh va, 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 va va, prima ho fatto che la vita stucca Il nostro corso gratuito è un po' di più Non è nemmeno che stavano stare un uomo, ma non è il giudice, ma non è il gioco. Sto? Bene, che credo vorrei cosa provi... Sto? Perché, nemmeno vuoi? Sto? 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 Bocchitto! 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 Se dice il rito il 23! Stop! Dio porco, niquel rosa! NECHA PO TELEVISIE! NECHA PO TELEVISIE! STAY LIEDA! SIGACIAMO! SIGACIAMO! JAJAJA SI ii SIGACIAMO! It's a feita! SIGACIAMO! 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 Otten, erdimo oscarite? O No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.